Mi cazzo è rinco Oh, che fai tu qua? Stiamo andando a Santa Maria Capovetra Andate con la parrocchia No, a vedere il Foggia con il Gladio Tu hai capo ancora il Foggia, non hai fallito Com'è 6-6-7 Ma che pena, dopo che ti potevi partito dalla Corvì Ma che hai fatto? Vedi che il vero tifoso segue il Foggia in ogni categoria Pura Corvì Ma che vuoi? No, che me ne frega a me tu Foggia Tu andrà a vedere la mia bella Formula 1 Eh, che fai? Veni allo stadio Tu, a me, allo stadio Se ti fare il Foggia mi vedrete Né mo e né mai Forza Foggiale Forza Foggiale Andate tu a vedere la partita allo stadio? Sei riuscito a trovare i biglietti? No, per forza, le mie conoscenze Poi io il Foggia lo seguo da sempre No, io no, da quando seguo vacca su Instagram No, invece mi sono visto tutte le partite Pensa, quando è fallito mi sono visto tutte le partite Diretta alle 8 Tau, diretta alle 8 Non mi ha detto che è uguale Ma tu Che cazzo vuoi? Vedi quanto è bello La sciarpetta La bandiera La bandiera Ma che vi faccio? Ma scusi Non dire quello A me non mi fai niente Tu Foggia Ma come te la Foggia Ma io il Foggia l'ho sempre seguito Ah, l'hai sempre seguito? Sì E chi è Picasso? Ah, un canoscio a Picasso Ah, il Mormillo è un canoscio Che è? Ah, che è un canoscio E' un canoscio Cassanto? Chi è Cassanto? Il Tomaselli Ah, il Tomaselli Oh, come va? Oh, come va? Oh, manca un po' Cazzo, un po' stucca Ma non mi ricorda di aprire l'azione Io oggi mancavo della partita Hai capito o no? Come ti rimabbo una mè? E' sti cazzo dopo la crinare Ma che brutta che sei n'è più Dio Ah, che è scattato Ma dove? Siamo andando sui ciò Eh? Lo dino e qua andando Lì Lì, lì Ci sono le prove su Instagram Ma che ti sei d'abbonamento? Oh, la tutta la voglia Hai capito? Hai capito? Ma chi me ha fatto fare meglio la 4-1?